Salve a tutti. Magari alcuni di voi non mi conoscono, ma il nostro caro Lino mi conosceva molto bene. Sono stato con lui in molti posti, in moltissimi momenti della sua vita. Eravamo, siamo e saremo sempre più di due fratelli. Per me Lino era una parte di me, una parte del mio cuore, un pezzo grande della mia vita che mi è stata portata via, come a voi. Abbiamo condiviso gioie, dolori, ma soprattutto una divisa, anzi più di una. Non esiste una cosa possibile che non abbiamo condiviso, facevamo tutto insieme. Lino era un uomo con un cuore grandissimo, racchiuso da un involucro duro, roccioso, un po' come me. Ma fin da subito imparammo ad apprezzare prime difetti dell'uno e dell'altro e poi tantissimi pregi. Era un'anima buona, gentile, simpatica, altruista, sempre al servizio del prossimo. Ed è proprio quest'ultima caratteristica che ce l'ha portato via. Lino due cose amava più della sua vita, la famiglia, soprattutto i suoi due splendidi figli ed il suo lavoro da poliziotto. Fino all'ultimo suo respiro si è dedicato con devozione, onore e responsabilità a ciò che teneva. E per questo, da cittadino italiano, da fratello, da padre, da tutti noi, gli dico grazie. Grazie di tutto. Grazie di esserci sempre stato. Grazie di aver reso le nostre vite più felici, soprattutto con quel tuo sorriso contagioso. È stato veramente un piacere ed un onore stare al tuo fianco in tutti questi anni. Un ringraziamento particolare va a te e a tutta la tua famiglia, da parte di tutta la Polizia di Stato, per la dedizione e i sacrifici svolti. Continua a starci vicino anche da lassù. Veglia su tutti noi. Sarai il nostro angelo custode. Ci mancherai tantissimo. Il tuo ricordo resterà per sempre vivo nei nostri cuori. Sappi una cosa. La vita può allontanarci, ma l'amore per te e per la divisa continuerà sempre. Ciao, fratello mio.